Salve a tutti e ben ritrovati a Di Arte. Parte un'altra settimana all'Insegna dell'Arte. Vado subito ad introdurvi il nostro nuovo artista che ci terrà compagnia per tutta la settimana, Paolo Golinelli. Salve Paolo. Piacere. Allora, Paolo Golinelli è un artista conosciutissimo, un artista apprezzato in tutto il mondo, ha viaggiato il mondo. Vorrei che tu ti presentassi al nostro pubblico. Paolo, di cosa ti occupi? Di pittura, prima di tutto. Tu sei un ritrattista? Sono anche ritrattista. Bene Paolo, allora questa è una domanda che pongo a quasi tutti gli artisti che intervisto per rompere il ghiaccio e perché la reputo insomma una domanda importante per chi pratica l'arte. Cosa vuol dire per te fare arte? Cos'è l'arte per te? Ma l'arte è una cosa molto vaga perché si parla di arte fin da Platone, Socrate, arrivare ai tempi d'oggi, quindi che cos'è l'arte è difficile da definire. È una definizione che non esiste, esiste o non esiste, ognuno dice la sua, ecco questo. E per te cosa vuol dire invece? Cosa ti porta? Ma per me mi porta la miseria l'arte. Vabbè, oltre a quello, che penso che questo sia un problema di molti artisti, è una posizione un po' discussa, nel senso che ormai l'arte è entrata totalmente nelle logiche di mercato, quindi questo compromette un po' il valore culturale del prodotto artistico. Però dico, la mia domanda era tesa a chiederti cos'è che ti spinge a creare nel tuo animo? Mi spinge un mio piacere, una mia... non saprei neanche dirlo, dire la verità. Cioè, è diventata come una necessità, ecco, dipingere, fare della pittura, del disegno, dell'acquarello, di tutto. Fin da bambino disegnavo, pasticciavo nei cosi, poi fin tanto che dopo le scuole tra sì e no, e così ho deciso di dedicarmi totalmente all'arte, alla pittura, diciamo così. Questa carriera. Poi arriveremo al tuo passato biografico. Adesso mi interessa invece chiederti, io so che ti commissionano anche dei ritratti, perché tu sei un famosissimo ritrattista. E beh, sei abbastanza conosciuto, diciamo, qualche mostra l'hai fatta, insomma. Sì, sì. Qual è la strada giusta per fare un ritratto il più realistico possibile? Davvero. Cosa bisogna fare per fare un ritratto? Bisogna posare, stare fermi o anche muoversi, parlare un po', non scappare via mentre il pittore disegna, naturalmente, e dal vero si vede bene. E poi anche una cosa molto importante è conoscere la persona, almeno vederla 2 o 3 volte. Ecco, qui volevo arrivare. Come faceva Nigoni. Esatto. Qui volevo arrivare, nel senso, il ritratto per te è soltanto il momento istantaneo della ripresa realistica della persona, oppure occorre... Ho già capito tutto. Occorre una conoscenza, occorre sapere il vissuto di chi dipingi per attenerti il più possibile alla realtà? Qualcosa sì. È bene importante perché parlando si conosce un po' la persona, poi vedendola, eccetera, eccetera, si vede l'incarnato, il colore degli occhi, di tutto, il modo di fare, insomma. E questo aiuta molto il pittore. Ecco, questo è importante. Quindi tu preferisci stabilire un livello di confidenza con chi Sì, in un certo senso dipingi. sì. Una conoscenza, insomma, più... Ma ti commissionano le opere, ma secondo te che differenza c'è tra eseguire, creare un'opera d'arte che ti è stata commissionata o crearla invece autonomamente, senza che ti si impongano dei temi, dei concetti, dei contesti? Sì, generalmente molti si affidano all'artefice, molti dicono invece voglio essere così, voglio essere colà. E allora è compito anche del pittore di accontentare il cliente.
Naturalmente bisogna accontentarlo e farlo più bello, è giusto, quello è anche normale, perché se io mi vado a fare un ritratto e mi imbruttiscono, io, a parte che non lo pagherei neanche, ma non vorrei neanche accettare una cosa così. E mi rifaccio un po' anche alla frase che diceva Rubens, il grande artista Rubens, dice il ritratto è un'adulazione. Il ritratto è una donazione. È una adulazione. Adulazione? Della persona che della ritrai? persona ritratta, cioè, sì. E questo l'hai verificato praticamente su te stesso? Anche Sì, ma in tutto il contesto delle cose, perché praticamente mi sento dire quando, non so, una signora che viene a posare, dice, mi faccio ben bella, dico, non dubiti. Cerco di farla bellissima, anzi. Sì, È perché... anche logico, perché sempre come che io vado a posare per un pittore che dice, mi fa un più brutto. E dico, allora dico... Cos'è il bello in arte, secondo te? Beh, in arte il bello è... Anche questo è un dibattito sì, no, ma è giusto. ampissimo e antichissimo. No, è importantissimo. La definizione di bella in arte, diciamo che il bello in è stata arte è una cosa... più che discussa. Per me vince la bellezza. La bellezza è quella che vince il mondo. E dove sta la bellezza? Nelle mani dell'artista? Dove sta? Ma in tutto. Non solo nelle mani dell'artista, ma della gente, di tutto, di quello che pensa la gente, come pensa e nel modo più o meno benefico o malefico della gente, ma diciamo benefico, insomma, bisogna che la gente si metta in testa di pensare al bello, non al brutto. Questo lo intendo dire anche nell'arte, cioè il cliente o il pubblico è quello che fa anche il pittore. Perché se il pubblico è un pubblico esigente, ed è bene che sia così, allora il pittore è più preparato all'esigenza del committente. Sì, sì, assolutamente, ma al di là del mecenatismo, al di là della committenza, che è un capitolo a parte adesso, sai che moltissimi studiosi, moltissimi artisti, molta critica ha discusso per anni, per secoli addirittura sulla definizione del bello in arte. Tu mi hai detto, beh, è difficile dare una definizione di arte. Sì, difficile, sì. È complicatissimo. Perché ognuno la dice a modo suo. Perché ognuno la vede a modo suo. La pensa a modo suo. Ma io voglio sapere come la pensa un artista invece, perché il punto di vista del critico è anche un punto di vista diverso. L'artista invece è colui che nell'atto pratico ci vive tutti i giorni. Esatto. No? Tu mi hai detto l'arte per me è diventata una necessità e è logico che un artista dovrà avere un punto di vista riguardo alla definizione di bello, cioè come si raggiunge la bellezza. Quando tu ti metti a creare un'opera d'arte, no? La bellezza è chiaro, sta nell'animo della gente, sta nell'animo di chi ti propone qualcosa, ma tecnicamente sta nella proporzione dell'immagine? Tecnicamente la tecnica bisogna intendere come si intende tecnica, insomma. Tecnica può essere, sono tanti discorsi sulla tecnica. Tecnica si intende la mestica, il colore, la materia, tutto. E questo qui lo sa solo il pittore, non il critico. Esatto. Tipo, non facciamo nomi, ma parlano. Ma ci arriveremo al rapporto con la critica, perché è un argomento che ti tocca particolarmente e lo so bene. Quando si tratta di toccare quello che è il materiale, non ci arrivano se uno non è in mezzo. Quindi una mediazione è abbastanza impossibile, diciamo. Sì, è, diciamo quasi impossibile. I pittori dipingono per i pittori, solo i pittori riescono a capire gli altri pittori, ma il critico no. Il critico capisce la storia del pittore, l'intendimento che può avere il pittore, la filosofia del pittore, ma non arriverà mai. Beh, diciamo che la dialettica tra storia e critica non è ancora molto risolta. La critica è ammessa nel momento in cui si cala in un determinato periodo storico, quindi nel momento in cui c'è un confronto tra i vari periodi storici, tra le varie correnti artistiche, e quindi questo è un argomento a parte che adesso non approfondiamo perché ci arriveremo.
Io so che tu hai girato il mondo. Un po', insomma. Hai girato un po' il mondo, hai ovviamente preso dalle tue esperienze fuori dall'Italia Ho attinto tante cose. quanto è più possibile, civiltà diverse. So che sei stato in Africa, in Medio Oriente, insomma, so che un po' di bagaglio Ecco, alle bravo, spalle ce un po'. l'hai. Quanto è importante che l'artista viaggi, quanto è importante che l'artista veda altre cose e fuoriesca dal suo nucleo originario? È importante anche perché tutti i grandi artisti o pittori, insomma, nell'ambito della pittura e scultura, arti figurative, diciamo così, Sì? o rimanevano fissi su un luogo, molti, e molti viaggiavano e andavano ad apprendere le cose. E come una volta quando venivano nel 600, scendevano tutti giù dall'Europa per andare verso Genova, la Liguria, e si fermavano i primi 25. Diciamo che allora c'era una migrazione nei confronti del territorio italiano, perché era la culla, diciamo, artistica. Poi invece c'è stato uno spostamento. Già dal Novecento in poi, dai primi anni del Novecento in poi, c'è stato uno spostamento verso il nord. Parlavo del 600 veramente, del 600, i primi 25 anni del 600 si fermavano nella zona Ligure, dopo tutti a Roma, infatti tutti i seicentisti andavano tutti a Roma. Quindi è importante che l'artista venga a contatto con altre... È importante, ma però un artista può essere anche un grande artista se si guarda intorno nel suo luogo, se riesce a captare lì. Cioè, io penso che quando vanno in giro per prendere delle cose e per prendere delle informazioni su come dipingono gli altri pittori, per cercare di copiare o di ispirarsi agli altri pittori. Difatti un pittore si ispira sempre ad altri pittori, ad altri artisti. È difficile che uno... E tu la vedi come un male questa cosa, come una cosa negativa? No, positiva. Anche il fatto di prendere ispirazione da un altro pittore. Certo. Uno si può ispirare a chi vuole, insomma. Che non vuol dire per forza copiare, ma... No. Appunto prendere ispirazione. Uno può anche copiare, ad esempio, non so, tanto per dirne una, io posso copiare Tiziano, tanto per dirne una, Tiziano e lo copio. Poi succede questo, che a forza di copiare e di ispirarmi a Tiziano, essere un allievo, tanto per, di Tiziano, io divento poi il Golinelli, il Paolo Golinelli. Sì. Man mano che apprendo da questo, dopo man mano inavvertitamente mi stacco e faccio le cose viste da me, sempre però con la base tizianesca. Certo, quindi tu dici, posso imitare un grande artista, posso copiare in maniera attenta le tecniche della storia, le tecniche storico-artistiche, ma c'è sempre quel momento in cui, arriva sempre in quel momento in cui il mio percorso si rafforza, la mia esperienza si rafforza, trapela involontariamente dall'opera d'arte la mia tecnica, quella che solo io conosco, no? Bene, quella che non accetta mediazioni, e poi ci arriveremo perché Paolo Golinelli non accetta mediazioni, esiste l'artista, esiste il pubblico che capta quel che vuole e quindi inevitabilmente la tua traccia d'artista fuoriesce dopo, lavorando. Fuoriesce anche nella copia, no? Anche nella copia. Ma man mano ci si stacca dalla copia e a forza di lavorare mi accorgo di essere me stesso, ecco. Benissimo. A forza di lavoro. Ti fermo qui, ti saluto, ma ritorneremo su questo dibattito interessantissimo che riguarda la critica. Vi rimando all'appuntamento di domani, vi saluto sempre qui a Di Arte, buonasera.